È possibile fare nuova impresa in agricoltura? Di questo abbiamo parlato domenica 24 maggio a Pinocchio più Occhi, nella puntata condotta dall'avvocato Piero Galimberti, con ospite a Radio Clodi il dottor Fabrizio Stella, direttore generale di Avepa, l'agenzia della Regione Veneto per i pagamenti in agricoltura. Negli ultimi anni, a causa della crisi, i settori economici e produttivi si sono trasformati. Anche il settore agricolo ha subito profondi cambiamenti ed è emersa una maggiore sensibilità e attenzione ai processi naturali e alla complessità e specificità locale degli ecosistemi, unitamente alla necessità di innovare, sperimentando nuove tecnologie e contemporaneamente attingendo agli antichi saperi e tradizioni della cultura rurale. Tutela e recupero delle vocazioni dei territori, attenzione alle biodiversità, utilizzo di tecniche e strumenti molto più rispettosi dell'ambiente naturale hanno generato nuove opportunità di realizzare sul territorio nuove imprese agricole, coniugando la tradizionale coltura del terreno con nuove forme di ospitalità e con una riscoperta e rilancio dei sapori di cui il nostro paese e anche e soprattutto il nostro territorio sono ricche. Nel settore agricolo, peraltro, possono ancora meglio svilupparsi forme di imprese solidaristiche per l'esercizio di svariate attività sociali, dagli agri-asilo e dalle fattorie didattiche, fino alla pet therapy. È possibile fare nuova impresa in agricoltura? Sì, sicuramente è possibile fare nuova impresa in agricoltura. Sicuramente il mercato richiede di fare impresa in un modo diverso, più selettivo, più attento a quelle che sono le richieste dei consumatori che desiderano un prodotto a anidride carbonica zero, al ciclo dei rifiuti attento, ad una bioeconomia, a quella che è l'attenzione appunto a emissioni zero, come dicevo prima. Stiamo tutti attenti ad andare a guardare soprattutto dei prodotti agroalimentari, l'attenzione a dove proviene il prodotto, quindi etichettatura, quindi attenzione alla filiera. Che è necessario, ma bensì anche all'importanza di fare massa critica. La massa critica è fondamentale per affrontare le nuove sfide nei mercati, perché gli stranieri vengono qui per acquistarsi le eccellenze e in Italia di eccellenze ce ne sono ancora molte. Siamo la seconda regione più importante in Italia per agricoltura, dobbiamo preservare quello che abbiamo, la nostra storia, la nostra tradizione, per poter guardare al futuro e per dare spazio anche a quella che è l'agricoltura per i giovani e che è incentivata, devono essere fatte scelte oculate, ma il futuro sicuramente è possibile, anzi è necessario, perché abbiamo un grande passato che ci permette poi di guardare avanti in una maniera molto chiara, molto più chiara e con molta più forza di altri, ma dobbiamo saper vendere bene le nostre cose, perché le nostre cose le facciamo bene.